Ad ogni nome il suo santo, e nella nostra tradizione spesso i nostri nomi hanno avuto un'ispirazione guardando il calendario o guardando la data di nascita. Parlando adesso del mese di settembre, la data più importante è la data del 29 di settembre, che vede tante celebrazioni legate alle figure dei tre arcangeli, Michele, Gabriele e Raffaele. Infatti anche in un paese vicino al nostro, e nella fattispecie nel paese di Canda, il 29 di settembre da sempre c'è stata la sagra paesana. Ora, da qualche anno, la sagra è diventata la sagra di un prodotto tipico, la sagra degli gnocchi, che nella tradizione contadina erano quelle preparazioni che si proponevano dal mese di settembre al mese di dicembre, nel momento in cui si potevano trovare zucca e patate, che erano l'elemento più importante per la realizzazione degli gnocchi. Quindi il 29 di settembre ricordiamocelo come data importante, in quanto è stata una data ricordata anche da degli autori musicali come Mogol e Battisti, che hanno creato un testo a tutti noi noto. Per la ciaccola di oggi un po' ho pensato alla musica, un po' ho pensato all'arte e un po' ho pensato alle sagre paesane, e per il momento vi saluto e io mi tuffo nel mio sfuresso quotidiano. Ciao!